l'applauso l'applauso ancora certo amore mio axel dai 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 buchè buchè dietro le donne anche voi eh le donne uno due qua vai dietro sono dei matti non lo so non lo so non lo so prendi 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 un'altra vai ti sposerai ci sposerai pronto? Pronte? No, no, non ho ancora preso. Uno, due, tre, salto. Lo sapevo, lo sapevo. Adesso, aspetta, dammi il bouquet che lo portiamo giù.